l'Avio in questo momento con ingegneri italiani con due coglioni così sta facendo le turbine per i Boeing, le turbine con le stampanti 3D, prende le lattine, trita le lattine, prende il materiale, l'alluminio tritato col titanio, li mette insieme, la materia non c'è più, grandi aziende che fondono l'acciaio, Taranto, è finita, fanno tutto lì e fanno pezzi di turbina insieme, assemblano e partono i pezzi di turbina fatte con le stampanti 3D in questo momento in Italia.